però io c'ho un deficit sono senza mille assistite ma vinco lo stesso non me ne frega un cazzo anch'io ho le mie mani zio hai vinta questa qua hai vinta hai vinta adesso atterro sulla piramide e mi fermo poi devi vincere la partita però e non è che ci vuole molto guarda che non push ma tanto se si deve vincere push under ho regola oh merda no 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 oh ma me la metti o no ma non mi mette il colpo dentro madonna mia perché sono così forte merda quanti ne ho no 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 non posso morire non posso aiutami amico che cazzo fai boxato qua aiutami anche lui vabbè matti guittano tornati e vabbè dopo che li uccidi guitta dai un hp quello l'ha salvato dove cazzo sono le persone sopra aiutami sopra aiutami infatti sono salvato pure ma ma dove sono mori coglione che forte ma me lo sta arrestando quello vero no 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 non ho idea di chi tu abbia ucciso è volato giù uno Francesco è volato bella fra è morto purezza purezza ciao safe che forte mamma mia ma siamo li box tutti capito godo godo anch'io oh ehi godo a nessuno c'ha uno scarro no zio sono morto non ho mazzo metti una pad qua qua ci sono i mazzi qua oh hai una pad si ma non me la mette aiutami ma sono due sull'albero si vedi sono dei loschi a nessuno c'è Ancora un altro sull'albero Ci sono due lì Uno è andato sull'albero Sull'albero? Sì Oh no è andato via Questi due li ho crackati due volte Tre volte che li ho crackati Morto uno Morto l'albero 48 48 1 in Eh mi sa che è morto Eh niente Eh niente Nessuno lega le sa GG Eh vabbè sarà per la prossima Quante kill avevi? 10 Non è vero? Sì Ti giuro Non è vero non avevi quella skin? Sì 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 Me l'ha data l'ultimo te lo giuro Ok ok Allora 10 pari Vabbè ma non è un'altra l'altra Dall'altro lato Porto uno Non mi lacerassero No sono morto Oh merda Ma chi è che mi sta continuando a sparare? Sì per favore busciamo questi Perché hanno veramente qualche malattia Tre tue uno rotto Porto uno 46 46 Morti due Mamma mia che rompipalli Che si è C'è l'altro team boxato a boni Dico solo quello Che sta succedendo? Putta Ti fai riga riga 31 31 Marta uno Arriva mister spazio Dai zio ma perché devi scappare? No Perché è diventato bella sande Oh merda No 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 Tranquillo Mi bezzo Il nostro amico è morto Il nostro amico è morto Ma che cazzo fa sto pollo? Pollo pollo Che cazzo Il povero pollo Chi era qua? Ho sentito uno No, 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 no Non mi scascio per voi I turistema sono tutti 9 kill, io ne ho 3 e rimango umile Che cazzo fa? 30-44 Hanno fatto cadere tutto? GG Quindi siamo 2v2v2 O 2v3v1 C'è una cagata Ho salvato la vita qua Ma va Niente siamo 2v1 Eh, mi sa che hai vinto anche questa No, dai Ho bloccato il pass Niente GG GG Un'altra Se ne farà un'altra No, dai Ma non ho parlato No, dai Vado, lo ridigo, Rasta Chi è qui sopra? Tommy Hacker Niente Hanno busciato in Italia Tommy Hacker All'Aki Tommy Hacker Eh, il problema è che vengono a busciare me Rackings, vieni di morire, grazie No, no, no Io sto fermo in un cono No, no, non si fa così, zio No, no, non vale, non vale, non vale Io sto busciando con i miei rischi Tre persone Addirittura Anche io sto busciando Non è vero, non è vero Sì, sì, guarda Sto correndo Oh, non mi ha buildato Dai, io ho tre persone addosso, però Eh, pure io No, sto morto Via Io li sto confondendo Muori, Reddark No, non vuoi, non vuoi Muori, Reddark Muori, Reddark No, c'è uno di vita Easy Mi pesa i mazzi Codo No, no No, no, no Eh, GG sto morto Ma solo perché non ho mazzi Wow, wow Quello sta ancora camperando in un cono, ragazzi Io ci sto aiutando, coglione Dai Guarda che io ho fai dato tre persone Dai, ma che schifo, veramente Vale, vedi, 4 kill in questo game non è male Stacca Guarda, quello vuole piccare E ora cosa facciamo? Ora si vuole dunk Andiamo Guarda che metto il ping Mi sono riuscito Collegato Uno l'ho distrutto sotto Fuori se il demone Demone, demone, demone Dove sia il demone No, non è il demone quello Non vedo il demone, pezzo Eh, questo è un problema Eh, vado Eh, sì, è un problemazzo Frutto uno Il demone è qua È qua, qua, qua No, non è lui, non è lui, non è lui Non è il demone Eh, ma secondo me pure quello è forte È un remazzo Ha un half sp L'abbiamo vinto, abbiamo vinto Una paddato Cazzo fa Sei solo, sei solo Ma quello, ma quello tuo cazzo Sfasco, sei Siamo 2v2 Il demonio mi sa che è morto Eh sì Ma dove stanno questi due? Ho calcato uno Che tante? Morto? Mamma mia che demoni Siamo dei demoni Niente E anche sto giro va Pur di non perdere siamo già tutte le partite Le winiamo tutte, le winiamo tutte